Senegal. Sarebbe una bella immagine a quest'ora del tramonto. Il fumo del pesce grigliato che viene dal villaggio dei pescatori. I sarti che cuociono i bubu per qualche raro turista. Se non fosse per questi ragazzi persi. Qui il Tubab non li vede, tra strade di fango e tanganà, sudario. Cimiteri di lamiere, per colazione, eroina e pasticche di scarto come bolidi rondini migratrici al contrario. Qui il Tubab non si chiede il perché nel suo piatto del fresco pomodoro di Cap Verde, mentre il popolo si macchia del rosso concentrato italiano mascherato africano. Qui la fanciulla di primavera dal tallone rosa. Ha la faccia, le braccia, i piedi sbiancati. Il resto del corpo coperto dai colori dell'Africa. Orgoglio nero, rimosso da chimiche alchimie di scarto di un altro continente. Eppure è stato un poeta a guidare il paese. E sebbene ha narrato di lotte e di treni, Yusun Dur, di eterne battaglie, anche quando si vince. E io non sarei qui a raccontare se non fosse per quei musicisti, le loro foglie di Kinkiliba e un po' di vita dei sacri djembè.